Ci siamo, Steph, la posso mettere? Vuoi fare un attimo una piccola introduzione? Certo, certo. La canzone si chiama Pardon. Ti perdono. Facciamo così. Diciamo di questa ragazza che hanno una relazione, che però poi vanno a litigare e va a finire un po' male per il ragazzo. Poi, se vorrete capire meglio, ve la spiego anche dopo. Però questo è un incipito. Io la metterò, sposterò qua il microfono, la sentirete dalle casse, ma si sentirà abbastanza bene. Cercate di non parlare sopra, perché sennò rientra tutto il suono. Ma è muto, raga, è muto. Ok, ok. Mutatevi tutti, magari, possibilmente. Almeno si sente direttamente. Pardon, di Steph G. La mia sè mi chiami e vengo, vengo. Voglio te, quindi ti prendo, prendo. Se ti lamenti non ti sento, sento Ma per arrivare da te è un labirinto, mi perdo Perché se mi chiami vengo, vengo Voglio a te quindi ti prendo, prendo Se ti lamenti non ti sento, sento Ma per arrivare da te è un labirinto, mi perdo Pardon Giro per Roma Centro, non sono il bendo Voglio restare con te, cellulare spento Noi siamo un film, ma non ti riprendo, non mi riprendo Tu vuoi il Gucci, ma sai che non puoi averlo Piccola scusami, ma non so per quanto resto Ora sono qui, non voglio tornare presto Vabbè ascoltami, ma non sono più lo stesso Senti amore, mi fa male il cuore Ma non c'è una pillola per attaccare i pezzi Ho il corpo che mi si spicciola, non sono come vorresti Sento le sirene libera, ma il mio cuore è fermo Mia madre che piange, sento le sue lacrime sul petto E che non ho mai saputo chi sono e da dove vengo Dimmi qui dove mi trovo, dimmi dove sono adesso Sai che vengo dallo spazio, vengo da un altro universo Voglio vedere i tuoi occhi al mio risveglio Perché se mi chiami vengo, vengo Voglio te quindi ti prendo, prendo Se ti lamenti non ti sento, sento Ma per arrivare da te un labirinto mi perdo Se mi chiami vengo, vengo Voglio te quindi ti prendo, prendo Se ti lamenti non ti sento, sento Ma per arrivare da te un labirinto mi perdo Allora Posso essere sincero Mi aspettavo molto peggio Te lo assicuro Cioè dall'hype negativo che si era creato il torno Mi aspettavo molto peggio Le strofe sono carine, davvero Te lo dico nel cuore Il ritornello ha cambiato, non mi piace Forse quando mi chiami vengo è da cambiare Sì, perché è un po' Un po' critico Non è che le persone le piace Sì, capito, io sto a parlare dal mio punto di vista E poi è un po' troppo ripetitiva Cioè magari cambi due parole ogni tanto Anche nel ritornello Soprattutto nel ritornello Perché è molto ripetitivo Però a Shalla, dai Not bad, I like it Non accetti però la richiesta di finto Però non Non posso Cioè non è che non si può decidere così Dipende, se mi dai sorti No, no, no Sto scherzando Sto scherzando Però Però faccio scherzi E non è che io posso decidere così In giorno all'altro di fan pit con uno No, no, comunque la mia era una proposta Comunque ti volevo far sentire un pezzo Che comunque ci tenevo Mi piacciono i ragazzi tuoi Volevo sentire un pari Sto in fissa Sto in fissa Dai Così carino Così, così Mi sei piaciuto Grazie mille Per questa opportunità No, Bruno E comunque Cioè si supporta sempre La gente La gente La gente Vai Viagli Dai La cellula Rispetto Sento la Segueteria Telefonica La mia tipa Scatta sempre Come la Segueteria Telefonica Quindi Segueteria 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 Telefonica La Segueteria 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 Telefonica Questa è un'altra Sì, sì Un altro Il pezzo che Diciamo Un po' L'inno Diciamo che è l'inno Del canale di Grimbaud Ormai Ti ha creato Vero, sì Sono un po' Un figlio di E showman Seduto Ringraziamo tutti Sono stato effettivamente Steffato Effettivamente Grazie Grazie Grazie